buon anno, benvenuti in questo nuovo unboxing e in questo aggiornamento della mia collezione di Scream. Diciamo che rispetto al video precedente potrebbe essersi ampliata leggermente, non dico tanto, leggermente. Dunque mi sono detto, vale la pena rirecensirle tutte, anche quelle che ho analizzato in passato. Adesso partiamo, basta parlare e via! Sarà un unboxing molto più dettagliato da parte mia, quindi allacciate le cinture perché sarà un video bello lungo.